Buongiorno, ben trovati a Buongiorno Sicilia, sono le 8, come sempre pronti per raccontarvi quelle che sono le notizie più importanti delle ultime ore, ma anche per dare uno sguardo ai giornali con un'interessante rassegna stampa che oggi è curata da Lorena Dolci. Buongiorno Lorena. Grazie Roberta, buongiorno anche a voi, tra poco appunto torneremo con la rassegna stampa. Iniziamo subito con il report di Legambiente. Insomma, i disastri che sono arrivati con il ciclone erano praticamente, secondo Legambiente, disastri annunciati. Sentiamo perché. Una realtà allarmante, un territorio dove l'elevata densità abitativa e le profonde trasformazioni urbanistiche hanno annullato la resilienza naturale di fronte ai cambiamenti climatici. La denuncia di Legambiente Sicilia, che a Messina ha presentato un dossier sulle cause e gli effetti del ciclone Harry sulla fascia ionica: temperature marine più elevate, innalzamento del mare, eventi meteorologici estremi e piogge torrenziali stanno infatti trasformando in modo irreversibile il profilo delle coste, con danni ambientali ed economici senza precedenti, e il Mediterraneo si caratterizza sempre più come un hotspot mondiale del cambiamento climatico, quindi bisogna evitare di ripetere scelte sbagliate. Fare le scelte sbagliate significa intanto appunto ricostruire laddove si è capito che non si deve costruire, dagli stabilimenti balneari ai lungomari, lungo appunto la fascia costiera, che sono opere rigide che aumentano i processi di erosione costiera e gli effetti devastanti delle tempeste e delle mareggiate, e quindi su questo bisogna completamente cambiare strategia. Tra il 2009 e i primi mesi del 2026 in Sicilia sono stati registrati oltre 302 eventi estremi, 45 solo nel 2025 e 8 già nel mese di gennaio 2026. Oggi il 77% della fascia costiera siciliana è a rischio erosione, mentre negli ultimi 15 anni è stato consumato oltre il 6% del territorio costiero. In particolare il dossier evidenzia come l'area ionica si sia trasformata dal 1954 ad oggi da un ecosistema di spiagge profonde e dune protettive in una città lineare ipersatura. Dunque poteva essere tutto previsto, Lorena? Sì, Legambiente mette sotto accusa, lo leggiamo adesso sulla Gazzetta del Sud, in particolare proprio quel tentativo di fermare il mare che ha avuto poi gli effetti opposti, e si chiede alla politica un cambio di strategia. Che cosa emerge da questo dossier presentato ieri a Messina? Intanto, in vista di questi eventi cicloni che non saranno più così rari ma destinati a ripetersi con crescente frequenza, quindi che emerge che nel giro di 70 anni il territorio è profondamente cambiato. Lungomari che prima erano per le passeggiate si sono trasformati in vere e proprie strade e si assiste così ad un aumento della densità lungo le coste. Pensate che Giardini Naxos, questo paesino di Riviera, ha picchi di 1746 abitanti per chilometro quadrato, è il comune con maggiore densità dell'intera provincia di Messina, seguito da Santa Teresa Riva. Sono i maggiori centri di massa, mentre Letojanni e Sant'Alessio Sicolo, pur avendo un po' meno residenti, subiscono l'impatto turistico più violento della Riviera, con la popolazione che quintuplica ad agosto. Un lungo passaggio del dossier è poi dedicato appunto ad Alessio Sicolo, dove fin dagli anni '80 si parla di rischio di erosione costiera. Avvertimenti che sostiene Legambiente sono rimasti lettera morta. Si è scelta la difesa passiva ignorando le due cause reali: il deficit sedimentario dei fiumi, che cioè non trasportano più sabbie e ciottoli a mare, e l'irrigidimento delle coste. Il risultato è quello che purtroppo abbiamo visto davanti ai nostri occhi nelle scorse settimane. Niscemi, la nota dolente che non possiamo non trattare. Oggi c'è l'attesa per le decisioni del Consiglio dei Ministri. La situazione è certamente molto desolante. Sentiamo. Case sventrate, saracinesche abbassate e strade deserte. A Niscemi la frana ha stravolto il volto del centro storico e sospeso la vita di oltre 1500 persone. Un'intera comunità costretta a fuggire, lasciando dietro di sé case, attività e ricordi. Ieri gli sfollati hanno incontrato la Premier Giorgia Meloni per chiedere risposte, tempi certi e interventi immediati. E la richiesta è netta: risarcimenti rapidi e sicurezza per chi dovrà rientrare.
Questa sicurezza la danno gli interventi che dovranno essere fatti nei costoni. Non siamo d'accordo con soluzioni di fortuna, con Newtown, con altre soluzioni che non ci interessano. Ecco, noi vogliamo essere risarciti ed essere liberi di rifarci una vita, di ricominciare una vita dove ci pare. E dal governo ieri sono arrivate promesse di fondi e procedure accelerate. Le risorse ci saranno per fare quello che va fatto, ma non vanno disperse. E quindi anche rispetto a quello che è accaduto nel passato, dove a volte non mancavano le risorse ma mancava la capacità di spesa di quelle risorse, la mia scelta è che le risorse devono essere erogate man mano che vengono spese. Alla Premier fa eco anche il sindaco Massimiliano Conti, che ribadisce che Niscemi non verrà lasciata sola. Ci sarà il Consiglio dei Ministri dove verrà varato un DL e noi saremo chiaramente trattati nel DL con apposite norme, con appositi stanziamenti, e ci sarà un commissario straordinario soltanto per Niscemi. Tutto questo per accelerare i tempi, è una cosa che ci dà certezza alla città, e quindi siamo pienamente soddisfatti. Ma in città oggi la fiducia è legata ai fatti, perché la ferita è profonda e il tempo pesa. Noi vogliamo ricevere questi aiuti per ricostruirci una vita qui, per ricostruire una vita a Niscemi e ricominciare, ma non tra 10 anni, 14 anni come è stato fatto, qualcuno anche se ne vanta, ma adesso. Il diritto di ricostruire la vita a Niscemi, vogliono davvero questo? Tu hai seguito tanto questo caso? Sì, sono, come si dice oggi, molto resilienti, è una comunità, tra l'altro è una grossa comunità, anche se nell'entroterra italiana c'erano 20.000 persone, certo molti adesso andranno via, ma intanto, mentre si aspettano questi soldi e queste sovvenzioni, il centro della scena, come scrive la Sicilia, è occupata dalla urgenza dei recuperi nella fascia più critica, la cosiddetta zona nera. E si tratta di interventi complessi, ovviamente, rimasti finora in coda, cioè da 0 a 30 metri dal fronte della frana, dove ci sono stati anche piccoli e continui crolli. Poi naturalmente ci sono i lavori urgenti alla viabilità, perché il quartiere è mezzo isolato. Per quanto riguarda il monitoraggio del fenomeno, procedono le valutazioni per l'installazione di una stazione totale robotizzata, strumento di precisione per rilevazione continua che consente, tramite l'utilizzo di robot, di non mettere a rischio la vita dei vigili del fuoco. I numeri del disagio umano ed economico parlano chiaro: al momento risultano presentate 1.140 istanze di ristoro, di cui 485 relative al contributo per l'autonoma sistemazione. Il numero degli sfollati rimane stabile, mentre gli ospiti ospitati al Palazzetto dello Sport è sceso da 13 a 10 unità. Molte famiglie, infatti, Roberta, come sai, sì, hanno trovato ospitalità da amici, parenti oppure in seconde case. Noi cambiamo argomento, è arrivata anche una notizia, operazione eseguita dalla DIA, il Tribunale di Caltanissetta comunque ha disposto il sequestro di beni per 500.000 euro nei confronti di un cittadino ennese già condannato in via definitiva per associazione mafiosa ed estorsione ed è attualmente detenuto. L'uomo, ritenuto appartenente alla famiglia di Enna di Cosa Nostra, avrebbe ricoperto negli anni 90 il ruolo di capodecina per poi diventare rappresentante del sodalizio. E adesso ci occupiamo della politica, perché affonda in aula la riforma degli enti locali, bocciata all'Ars il voto segreto, il terzo mandato ai sindaci, si salvano soltanto le quote rosa. Sentiamo. Niente terzo mandato per i sindaci dei comuni siciliani con meno di 15.000 abitanti. In Italia esiste, ma nell'isola non ci sarà. Stop anche al consigliere supplente. Il voto segreto affonda la riforma degli enti locali. Cadono nel vuoto gli appelli dell'Anci Sicilia. E ancora una volta nel segreto dell'urna almeno una decina di deputati di maggioranza votano insieme all'opposizione. Indignato il presidente dell'Ars Gaetano Galvagno, che però non può che prendere atto della volontà dell'Aula, che comunque approva il cosiddetto tagliando antifrode e dà il via libera ad una sola delle norme pregnanti, ovvero la rappresentanza femminile al 40% nelle giunte comunali siciliani. Per ottenere questo risultato le donne parlamentari, che temevano venisse affossato anche questa norma, erano scese in piazza ottenendo il sostegno di sindacati e società civile. C'erano i deputati in piazza che avevano espresso anche la vergogna per il percorso travagliato della norma.
questa norma è diventata quasi merce di scambio con altre norme, non siamo assolutamente disponibili. È paradossale che nel 2026 siamo ancora qua a lottare per un sacrosanto diritto di pari opportunità e di uguaglianza di genere. È veramente una cosa che a me personalmente mi causa anche vergogna. Ma protestavano anche le esponenti femminili di altre amministrazioni, oltre a sindacati e studentesse. Era necessario che questa battaglia tornasse, come d'altronde era già partita, in piazza, perché è bene che dentro si capisca che la voce da ascoltare non è soltanto quella delle donne che già, come anche noi, ricoprono ruoli istituzionali, ma di ogni donna e anche di ogni uomo. Mi permetto di dire che non si accontenta più di una politica espressione soltanto dello sguardo maschile. Le quote rosa adesso sono legge, ma il prezzo pagato è una riforma decisamente dimezzata. E dunque polemiche, no Lorena? Sì, e come diceva Maglio Viola, è sicuramente una riforma dimezzata, zoppa, però concediamoci, Roberta, di esultare per queste quote rosa che sono state finalmente approvate, appunto con un sostegno bipartisan di tutte le deputate, quindi sì alla disposizione del 40% delle donne nelle giunte comunali, bocciate invece con il voto segreto le norme sul consigliere supplente e sul terzo mandato per i sindaci. Sono le 19.01 quando con 50 voti a favore l'Aula appunto approva la legge sull'alternanza di genere nelle giunte comunali. Che cosa cambia? Che finora la legge prevedeva che fossero semplicemente rappresentati entrambi i sessi fra gli assessori indicati dei sindaci dei 391 comuni siciliani, un vincolo che molti cittadini rispettavano indicando semplicemente una donna nelle loro giunte, e così erano formate sostanzialmente da uomini. Adesso la nuova norma prescrive che nessuno dei due generi potrà essere rappresentato al di sotto del 40%. È una rivoluzione in ritardo, ma pur sempre una rivoluzione, numeri alla mano, che finora ovviamente penalizzavano le donne. E allora, un altro argomento, mazzette per ottenere le patenti nautiche, fino a 1.000 euro per una patente nautica. I funzionari della motorizzazione di Palermo, pensate, sono stati ripresi mentre contavano appunto le mazzette in bagno. Il nostro servizio. Patenti nautiche vendute a prezzo fisso, esami truccati e mazzette contate perfino nel bagno degli uffici. È lo scandalo che scuote la motorizzazione di Palermo, dove un'indagine ha portato all'emissione di 5 misure cautelari e coinvolto complessivamente 46 persone. Il provvedimento è stato firmato dal GIP al termine degli interrogatori preventivi. Le indagini, supportate da intercettazioni ambientali e telecamere piazzate dalla polizia stradale negli uffici, avrebbero fatto emergere un vero e proprio sistema corruttivo. Le immagini riprenderebbero l'ex funzionario Marcello De Caro mentre conta 7.000 euro in contanti all'interno di un bagno della struttura. Poco dopo, nello stesso luogo, un collega sarebbe stato immortalato con un'altra busta piena di denaro. Secondo l'accusa esisteva un vero e proprio tariffario, 1.000 euro per ottenere la patente nautica, con possibilità di conoscere in anticipo le domande dell'esame. In alcuni casi i candidati non si sarebbero nemmeno presentati ai quiz e la loro presenza sarebbe stata attestata falsamente. Tra gli indagati anche il portiere del Catanzaro Mirko Pigliacelli. Secondo i magistrati il verbale del suo esame sarebbe stato falsificato perché nel giorno del quiz si trovava in ritiro con la sua squadra. L'inchiesta punta ora a chiarire l'ampiezza del sistema e il numero effettivo di patenti rilasciate. Allora Lorena, se ne parla ovviamente Sì. stamattina di questo caso. Eh sì, perché è uno scandalo che, come scrive la Sicilia, pare non finire mai. Mazzette per le patenti, lo scandalo continua, 5 misure cautelari, una coda continua, retroscena che vengono fuori e che si vanno aggiungendo come tessere di un puzzle. L'indagine è sostenuta da intercettazioni ambientali che ci forniscono anche questo quadro di commenti. Per esempio, i soldi fanno venire la vista ai ciechi e fanno rinascere i morti. Così, ignara di essere intercettata, la moglie di Felice Cardinale, ex funzionaria della motorizzazione, commentava l'ennesima inchiesta su un presunto giro di mazzette. Cardinale è indagato insieme ai figli, che sono titolari di 2 agenzie di pratiche. La donna riferiva quanto appreso dal marito, uno dei funzionari finiti sotto la lente. Salvatore Troncale pretendeva infatti 1.000 euro per ogni ragazza e pensate, ne fa 4, 5 o 6, quindi insomma un bel giro da fare.
È la fotografia di un contesto in cui la sicurezza in mare, di cui poi ci occupiamo durante l'estate, sarebbe stata sacrificata sull'altare del profitto illecito. Ed ecco ancora altri commenti. Lei aggiunge: li facciamo tutte le schede, cioè fornivano in anticipo le schede dei quiz, tutte cose, tanto la guida la fanno martedì i privatisti, spiegava Giuseppe Cardinale. E come dobbiamo fare? Glieli facciamo fare e poi aggiustiamo il verbale, aggiustiamo tutte cose, insomma si aggiustava tutto. Si aggiusta tutto. Sì. Va bene, allora noi continuiamo però, Lorena, continuiamo con le notizie che arrivano ovviamente dalla nostra terra, con il proseguo della rassegna stampa, al di là delle notizie che abbiamo raccontato coi servizi. A te. Allora andiamo a vedere la prima pagina di Repubblica, il tomo di Palermo. Ancora qua ritroviamo le quote rosa, parità di genere, ecco la legge, la Sicilia si allinea al resto d'Italia. L'Arsi dice sì dopo oltre 2 anni alla norma che fissa il 40% di donne nelle giunte. Franchi tiratori in azione, il voto segreto a Fozza, terzo mandato e consigliere supplente. Poi c'è lo studio dello Svimez, fuga di giovani e nonni, identikit dei nuovi migranti, che adesso non sono più soltanto i giovani. 6 milioni spot Rai, la Sicilia cambia canale, vuole modificare quello che si teme possa essere sui turisti e visitatori l'effetto ciclone. Andiamo avanti con il Giornale di Sicilia, anche qua naufraga la riforma, sì solo alle quote rose, poi l'inchiesta sulle patenti nautiche e poi il maltempo che ha sferzato per ore Palermo con vari crolli e disagi. Gazzetta del Sud, anche qui si parla di maltempo, l'emergenza non si placa, ancora frane e crolli in tutta la Calabria. Ma andiamo ad occuparci di una vicenda che abbiamo seguito molto attentamente, quella della cardiochirurgia pediatrica. C'è il sì all'accorpamento, Taormina resta operativa. Il CCPM, cioè il Centro di Cardiochirurgia Pediatrica di Taormina, verrà accorpato al Policlinico di Catania, mantenendo però l'attività nella sede attuale. E poi vediamo nel dettaglio questo studio dello Svimez che conferma che purtroppo il sud si svuota e continua a riempirsi il nord. E 22 anni, pensate, 270.000 giovani settentrionali sono andati a lavorare all'estero, compensati da altrettanti meridionali emigrati. La Sicilia, che offre stipendi bassi, perde studenti, laureati e anziani. Ma la novità qual è? Che ci sono pure gli over 75 che emigrano perché vanno a raggiungere figli e nipoti che si vanno a curare là, costando 220 milioni alla regione. E poi la storia di questo ragazzo che dice: in Sicilia ecco qua, in Sicilia non c'è niente, ci tornerò solo da pensionato. Lui è un laureato a Catania, ma ha trovato subito lavoro in Lussemburgo. Lì i salari, dice, sono secondi solo alla Svizzera e quindi non ha esitato. Ecco qui ancora, torniamo su questo argomento, carissimi saluti all'isola, la fuga di giovani e nonni costa 1,5 miliardi. C'è ancora la vicenda delle quote rosa, centrodestra ostaggio dei cecchini, impallinata la riforma degli enti locali. Questo è l'altro versante della decisione di ieri. No al terzo mandato dei sindaci, al consigliere supplente. Aumentano del 50% i compensi di assessori e presidenti nei consigli comunali nei paesi fino a 5.000 abitanti. Siamo alla cronaca, ci sono state 2 importanti operazioni antidroga ieri a Catania, erba e hashish in viaggio da Barcellona a Catania, 12 arresti di cui 6 catanesi. A gestire questo traffico erano una coppia di Catania che erano ai vertici dell'organizzazione. La droga veniva nascosta nelle cassette di frutta della ditta di un indagato e veniva irrorata con uno spray nasale per camuffare l'odore dello stupefacente, quindi ingannare nel caso appunto i antidroga. E poi qua abbiamo il caso e motorizzazione, 7 inchieste negli ultimi 10 anni, questo l'abbiamo visto.
Turismo, la Sicilia cambia canale, alla RAI 6 milioni per gli spot, combattiamo l'effetto ciclone con la devastazione operata sulle coste che potrebbe avere spaventato tanti turisti, si offrono adesso degli spot promozionali. Per Schifani è un antidoto al danno d'immagine. Oggi, l'abbiamo già detto, il Consiglio dei Ministri dovrebbe stanziare 500 milioni per le 2 emergenze. E poi nuovo rinvio per la linea C del tram, il comune al palo sulla mobilità, siamo a Palermo, l'opera sarebbe dovuta partire 2 anni fa e invece ancora non c'è una data, ritardi anche sulle piste ciclabili con i fondi del PNR. E siamo poi all'addio al campione siciliano, parliamo di Orazio Russo. Ieri pomeriggio nell'impianto di Cibali e poi in cattedrale migliaia di persone hanno reso omaggio all'ex calciatore rossazzurro, ora dirigente del Catania di Pelligra, amato per la sua semplicità. E la figlia Letizia ha letto una lunghissima lettera. Sei il mio eroe, concludeva questo addio. Più che una missiva è stato un discorso confidenziale, dolcissimo, struggente al genitore che non c'è più. In 4 minuti di lacrime, ricordi, episodi strettamente familiari c'era tutta l'essenza della persona, del calciatore. Non c'è stato bisogno di parlare tanto, che ha indossato la maglia del Catania, resta un personaggio pubblico, amato come Orazio, ce ne sono stati pochi. Ecco perché ieri al Duomo c'erano oltre 2000 persone, composte in silenzio, tanti rimpianti, tanti ricordi come tutti quelli che ieri hanno voluto dargli l'ultimo addio. E prima del funerale il feretro di Russo era stato condotto allo stadio Massimino per un ultimo giro di campo, stavolta a passo lento, non alle sue velocità per cui era appunto famoso e ricordato. Ci fermiamo qui, a te Roberta. Ci fermiamo per una pausa e torniamo tra pochissimo. Buongiorno Sicilia, torniamo in studio, ma andiamo subito a dare uno sguardo alla strada, a Catania, alle arterie principali, quelle normalmente a quest'ora del mattino abbastanza congestionate dal traffico. Vediamo qui lo snodo legato all'ex Tondo Gioeni, si cammina molto lentamente come da assoluta consuetudine. Ci spostiamo adesso, il nostro occhio va su via Vincenzo Giuffrida, una buona affluenza in entrata ma anche in uscita in città, e adesso tremiamo perché arriva, a questo punto qui tremiamo come tremano spesso gli automobilisti incolonnati, ma lo sono. Sì, effettivamente. Lo sono Lorena, in questo tratto della circonvallazione in direzione Mister Bianco. Ovviamente la congestione è estremamente più visibile. E poi lo sguardo sull'Etna, ma quanto è bella. Oggi bellissima veramente. Oggi estremamente... contrasto con questo cielo azzurro innevata, è veramente bellissima. Cartolina che però riproponiamo dal versante di Taormina, dove insomma è meno effetto wow sul anche fronte. Perché il vento di ieri ha spazzato un po' tutte le nubi, quindi proprio nitida. E allora, con questa dose di bellezza che ovviamente insomma fa riferimento all'Etna, noi invece riprendiamo con le notizie della nostra rassegna stampa dall'Italia e dal mondo. E allora andiamo a leggere le prime pagine dei quotidiani, partiamo dal Corriere della Sera. Gaza, scintille sul ruolo dell'Italia, Meloni e la scelta sul board voluto da Trump. Opposizione confusa, la Palestina non era la priorità, si chiedono, e poi c'è il caso della foto con Mattarella strappata da un deputato del Parlamento iraniano. Troviamo un po' anche in tutti i giornali la vicenda del bambino che attende il cuore nuovo, cuore che è arrivato. Convocata la madre del bambino di Napoli, ma ci sono tanti se. E poi l'incendio che ha distrutto a Napoli il teatro Sannazzaro. Andiamo avanti a vedere adesso la Repubblica. Board su Gaza, l'Italia va a duello in aula, perché lo vedremo ancora meglio nel dettaglio. La Premier torna all'attacco sul referendum, giudici politicizzati ostacolano sui migranti. E qui vediamo invece i frame di questa notizia che ho letto anche sull'altra
testata il deputato iraniano che irato, direi, strappa, lo vedete, la foto in cui ci sono vari leader europei, tra cui anche il nostro presidente Mattarella. Anche qui troviamo possibile cuore nuovo per il bimbo trapiantato e poi l'addio all'icona dei diritti della libertà, dei diritti civili, Jesse Jackson. Lo vedremo anche questo in avanti. La Stampa torna la stessa notizia, lite sul Board of Peace. Board of Peace è questo organismo che in teoria dovrebbe supervisionare la ricostruzione di Gaza, ma vedremo che le interpretazioni sono anche molto diversi. Per Tajani, il ministro degli esteri, dice ci saremo da osservatori, non esistono alternative a Trump che l'ha inventato. Le opposizioni invece denunciano, così si aggira la carta. E poi migranti, furia Meloni sui giudici e poi soffermiamoci un attimo su questa foto di Milano Cortina, l'Italia campione olimpica dell'inseguimento a squadre nel pattinaggio 20 anni dopo Torino, pattini d'oro, il trio azzurro dopo la vittoria che ha fruttato all'Italia un'altra medaglia d'oro e stiamo portando a casa un bel bottino. Siamo adesso nella prima pagina dell'Avvenire, quotidiano di ispirazione cattolica, che fa invece un'apertura tutta sua e che tra l'altro ci tocca da vicino. Il titolo è La pesca dolorosa, perché si tratta di 9 cadaveri recuperati nel Trapanese, altri 4 sulle coste calabresi. Il mare riconsegna le vittime dei naufragi di migranti avvenuti nelle scorse settimane. L'ultimo corpo è stato avvistato ieri, pensate, fra l'altro da studenti sulla spiaggia di Tropea. Andiamo adesso su Repubblica, a bordo su Gaza, l'Italia va a duello, mentre nel dettaglio. Intanto appunto scontro in Parlamento sull'Italia nel board per Gaza e ci sono varie osservazioni. Innanzitutto sentiamo cosa ha detto Tajani, che ovviamente rappresenta il nostro governo. L'Italia non può e non deve restare ai margini del processo di pace. Non siamo stati noi a leccare gli stivali agli Stati Uniti, replicando all'accusa di essere un po' vassalli di Trump. E poi più sotto invece Elly Schlein, segretario del Partito Democratico, cosa dice? Meloni non riesce a dire no alla Casa Bianca, voleva essere pontiera di pace ma è spettatrice, eludere la Costituzione è come violarla. E infine c'è anche la posizione del Vaticano col segretario di Stato Parolin che dice il Vaticano non parteciperà a questo board, ci sono punti critici che lasciano perplessi e che avrebbero bisogno di spiegazioni. Andiamo a capire meglio, solo un paese del G20 ha aderito, 5 miliardi per la striscia, vedete tra i 26 paesi, ne cito solo alcuni, ci sono Stati Uniti, Salvador, Argentina, Bielorussia, Uzbekistan, insomma parte dei rappresentativi del mondo, osservatori Italia, Cipro, Ungheria, Romania e Bulgaria. Fra Tajani dell'opposizione dice il governo resti fuori, quello è un comitato d'affari. Vi leggo anche qualche passaggio del racconto di Francesca Mannocchi, storica inviata della Stampa, che dice, il titolo sintetizza illusioni di pace, l'iniziativa del board, dice Francesca Mannocchi, promette soldi, stabilità e ricostruzione, ma per lei è solo un'ottima cornice per legittimare a livello mondiale la politica di Israele, ovvero non ritirare il suo esercito dalla striscia. Allora andiamo a vedere, questo l'abbiamo già letto, ecco qua, cosa intanto succede a Gaza. Qui a Gaza non smettiamo di morire mentre avanzano le ruspe israeliane. Si sono un po' spenti i riflettori, ma questo è un reportage che ci racconta che a Gaza si sta preparando il Ramadan sotto i raid che continuano, dove continuano anche a morire i bambini. Andiamo all'Iran, vedete qui stracciata in Parlamento la foto di Mattarella, c'è tensione, è stato convocato l'ambasciatore, ma per altri versi si aprono dei spiragli di pace, il percorso è iniziato, vanno avanti colloqui in Svizzera con gli USA, il vicepresidente Vance dice vogliamo l'intesa ma il presidente ha tutte le opzioni sul tavolo. Torniamo in Italia con la polemica sui giudici che va avanti, migranti e giudici, Meloni attacca, scrive la Stampa, contro
di noi toghe politicizzate. Qual è stato il caso che ha acuito di nuovo questo scontro? L'offensiva dopo lo stop al rimpatrio di un uomo con 23 condanne. Lo Stato dovrà risarcirlo. Dice Meloni, noi continueremo a difendere la sicurezza e la legalità nonostante parte della magistratura, e questo appunto è stato visto come l'ennesimo attacco, ostacoli ogni azione volta a contrastare l'immigrazione illegale di massa. E poi veniamo all'incendio di questo teatro, un teatro simbolo importante di Napoli, ridotto in cenere. Si indaga per incendio colposo, ricorda un po' le nostre ciminiere, sono rimaste solo le mura, evacuati 25 appartamenti intorno alla storica sala al centro di Napoli. 2 pompieri feriti a causa dei crolli, il ministro della cultura Giulia assicura sarà ricostruito, e le immagini sono davvero impressionante. E poi l'addio a Jesse Jackson, leader dei diritti civili americani, portò gli afroamericani sulla scena politica. Su Repubblica si ricostruisce la sua vita dagli esordi con Martin Luther King alla candidatura alla presidenza, creò la Rainbow Coalition che mobilitò minoranze sempre ignorate, ed è morto a 86 anni per una malattia degenerativa. Torniamo ancora ai file, gli Epstein file, questi file che stanno mettendo in imbarazzo l'entourage di Trump, ma non solo, continuano a venire fuori dei nomi. Adesso spunta anche quello di Briatore, è una foto che ritrae o dovrebbe ritrarre Epstein in Costa Smeralda. Cosa facevano? Festeggiamo al billionaire. Esce dunque il nome dell'imprenditore italiano, ma lui nega ogni legame. Ed è davvero uno stillicidio. E poi veniamo a questa vicenda che sta tenendo tanti con il fiato sospeso, perché il protagonista è solo un bimbo di 2 anni. Parliamo del bimbo a cui è stato trapiantato un cuore trasportato male, quindi ormai inservibile. Era in attesa di un trapianto, di un nuovo trapianto, adesso è spuntato un cuore. La mamma chiamata corre in ospedale, colpo di scena, scatta il conto alla rovescia, perché si dovrà decidere entro oggi se e come intervenire. Perché? Perché ci sono ancora tanti dubbi. I medici di 3 pazienti devono rifiutare l'organo. Cosa vuol dire? Che il bimbo è soltanto quarto nella lista d'attesa. Il donatore è un piccolo di 3 anni morto di leucemia. E appunto perché è quarto? Perché se il donatore fosse stato del gruppo B come quello del bambino sarebbe stato il primo. Invece questo bambino che sta donando il suo cuore è del gruppo 0 RH positivo, e quindi diventa solo il quarto. 3 bambini malati, ricoverati in altre chirurgie sono davanti a lui nella lista perché hanno lo stesso gruppo sanguigno del donatore. Ovviamente si tratta anche loro di bambini in gravi condizioni, come possono essere bambini così piccoli che per continuare a vivere hanno bisogno di un cuore nuovo, e quindi solo oggi arriverà la decisione. Una riflessione ancora su questo caso, parla Carlo Pace, Napoleone, uno dei luminari convocati al Monaldi, l'ospedale in cui è ricoverato. Cosa dice? È vero che i piccoli possono avere grandi capacità di recupero, ma dico no ad un eventuale accanimento terapeutico. Quale potrebbe essere a suo avviso lo scenario migliore, gli chiedono. L'assenza di ulteriori compromissioni d'organo oltre al cuore. Anche in questo caso però bisogna fare un passo indietro. Che cosa vuol dire? Che anche in presenza di un cuore compatibile non è scontato che il candidato giusto a riceverlo sia questo piccolo. A decidere la probabilità di sopravvivenza e di guarigione tra i vari malati in attesa di trapianto. Alcuni colleghi hanno ipotizzato un cuore artificiale. È una strada percorribile, gli chiedono. Il termine non è corretto, si tratta di un sistema di assistenza ventricolare, è un'ipotesi, ma che comporta rischi collaterali molto seri, come ad esempio il rischio di infezioni, senza contare gli effetti di una terapia anticoagulante permanente. Quindi non è soltanto l'attesa di un cuore, ci sono tanti effetti collaterali.
Veniamo al pusher ucciso a questo bosco di Milano, Regno dei Pusher, ucciso da un poliziotto, soccorsi ritardati dagli agenti, indagati 4 poliziotti per favoreggiamento del collega che sparò ad un uomo nel corso di un controllo antidroga. E poi voglio tornare, perché la troviamo anche sui quotidiani nazionali, questo studio, i nonni con la valigia sono non solo i giovani, ma sempre più over 75 si spostano dal sud al centro-nord, e vedete questa curva, dalle cure sanitarie all'aiuto ai figli, in 20 anni il dato è davvero raddoppiato. E poi un'ultima riflessione, è un'indagine anche qua di Save the Children, che ha sentito diversi ragazzi, adolescenti, metà degli intervistati si è imbattuta in foto intime condivise senza autorizzazione. Tutto questo si colloca in una zona grigia, perché la spiegazione è: stavo solo scherzando, così la violenza tra ragazzi diventa un gioco. E con questa riflessione che riguarda tanti episodi che poi vi raccontiamo nei nostri telegiornali, io mi fermo. A te, Roberto. Ritroveremo più tardi Lorena Dolci, adesso ci fermiamo per una pausa, inizieremo subito con i nostri ospiti, vi parleremo di una iniziativa volta ad aiutare appunto chi è stato colpito dal ciclone e non solo. A tra poco. Ben trovati ancora. Chi si fosse messo in questo momento in visione di Buongiorno Sicilia, vi dico che adesso parliamo di una iniziativa bellissima. Tante volte ci siamo ritrovati a dire le mani tese delle persone fanno tanto non solo perché praticamente, ma perché poi dimostrano anche un'anima, ed è quello di cui abbiamo fortemente bisogno. Con noi in studio c'è Daniele Gambino del collettivo HTTPS, ed è di un catanese d'adozione, possiamo dire così, che si è in qualche modo innamorato di questa città, ha vissuto tanto della sua arte fuori, ma adesso da qualche anno stabilito qui. Sono tornato. È pronto a dare il suo contributo ad Harry. Ti presento Sicily, ovvero Harry Ciclone, ti presento la Sicilia. Che cos'è? È un progetto nato da una provocazione lanciato online che tendente a unire tutte le realtà della vita notturna, della nightlife, gli gruppi organizzativi e i locali. Un modo per dare una mano, essere vicini e dimostrare che la Sicilia sa reagire bene, perché noi a testa alta siamo stati subito. Tutte le città si sono mosse, chi non aveva niente ha dato a chi aveva ancora meno, e allora anche noi vogliamo dare qualcosa. Da un messaggio mandato su Instagram tante persone ci hanno risposto, vari gruppi che partecipano a questo evento, ragazzi che vogliono lavorare, e i locali hanno messo a disposizione tutto quello che potevano per poter sostenere la causa. Diamo subito le indicazioni giuste. Allora, il 22 febbraio ai Mercati Generali, che gentilmente sta ospitando questa iniziativa. Ecco qua la locandina. La locandina è là, dalle 11:30 del mattino abbiamo pensato a una giornata di musica che coinvolge i bambini, i ragazzi e chiunque. Ci saranno dei laboratori di riciclo della plastica, ci saranno degli interventi musicali, ci sarà anche un momento di talk per parlare con chi ha vissuto e vive tuttora questa situazione di grande disagio, di grande sconforto, ma anche di grande reazione, perché ricordiamo che noi sappiamo essere sempre siciliani cascoccia, insomma, cioè sappiamo esserci. Edi è stato uno dei primi che ha risposto a questo appello, ci sta dando una grande mano anche con la comunicazione. È un progetto che sta unendo tante realtà, tantissime, ed è molto bello. Allora, Edi è un compositore, un produttore, un uomo che sicuramente ha saputo intanto aderire a questa cosa, ma che conosce certamente anche un tessuto musicale catanese che è sempre affascinante. Molto affascinante. Edi lo è da sempre, e questa cosa d'altra parte si vede, perché ho letto alcuni nomi, magari poi li diamo, no? Certo, sì. Attorno a te poi si sono inanellate tantissime professionalità artistiche. Sì, quindi parlo un attimo di me, perché sì, questa cosa si intreccia bene. Io sono tornato, appunto, come dicevi bene, più che di adozione, io sono un catanese vero, anche se non nato a Catania e non cresciuto poi per tutto il tempo qui. Sono tornato qui a Catania per provare a dare il mio contributo a questa città, un rilancio culturale, ovviamente dal mio punto di vista artistico. Quando ci sono iniziative come queste, che dal mio punto di vista vanno ben al di là del concerto, questo non è un concerto, questo è un atto di responsabilità collettiva.
positiva, cioè è una voglia che noi abbiamo come artisti, come operatori del settore culturale catanese, della nightlife catanese, provare a fare qualcosa di concreto per aiutare e sostenere, raccogliere fondi, raccogliere solidarietà per aiutare e sostenere le vittime appunto di questa catastrofe ambientale appunto chiamata Henri. Quindi diciamo questa iniziativa secondo me ben sta all'interno della mia missione appunto di ritorno catanese, quindi quando persone come loro hanno fatto capire insomma che c'era questa cosa, immediatamente mi sono fatto avanti. Come lui, Babylon Suite, Cristina Russo, Neo Soul Combo, Nelson X, Eresia, insomma, ci sono... abbiamo tanti anche DJ che ci vogliono appoggiare e sostenere, soprattutto di collettivi diversi, di altri gruppi organizzativi, per dare modo di far vedere che siamo tutti una grande famiglia, perché il nostro pubblico, il pubblico della nightlife viene da quelle città, non è solo quello catanese, e l'idea è quella di dare qualcosa per far capire che gli amici ci sono dappertutto. Questo è uno stimolo che sta andando anche oltre, perché ci hanno contattato altre realtà, altre città per dire vogliamo esserci, vorremmo fare qualcosa, vorremmo partecipare, Siracusa, Ragusa, ma anche degli amici di Napoli che hanno scritto di collettivi musicali per dire vogliamo dare il nostro supporto, anche perché tuttora siamo coinvolti da un altro evento catastrofico che sta colpendo il nord della Sicilia e la Calabria, quindi continuare a dare un esempio. Non possiamo sicuramente raccogliere chissà che cifra, ma l'idea è di fare vedere che siamo là, sosteniamo, vogliamo contribuire in qualche modo e dare un segno di amicizia, di sostegno. Voi avete detto bene, ci sono tantissime realtà artistiche che seguono questa vicenda, anche ovviamente oltre i confini della nostra terra, e parlavamo prima anche con la collega Lorena Dolci che è stata sul posto, per esempio a Niscemi, diceva ma sai quante persone arrivate da varie città d'Italia proprio per come dire, esserci, no? Per dire ma veramente sta succedendo questo nel nostro paese, quindi sono atteggiamenti spontanei, come è stato spontaneo quello che avete messo in piedi, voi che lo ricordiamo, praticamente andrà dalle 11:30 del mattino fino a mezzanotte più o meno, faremo degli interventi musicali che partiranno dall'inizio della giornata, ma dei laboratori per bambini, quindi in contemporanea le famiglie sono invitate, ci sarà tutto l'intero incasso e devoluto in beneficenza. Abbiamo un'associazione che ci sta seguendo e collaborando con noi, che si chiama Pirate of Plastic, è un'associazione australiana che si occupa del recupero degli spazi pubblici ripulendoli da plastica e inquinamento, ed è supportata anche da Clean Up Sicily. È un bel collettivo di gente che ha voglia di fare e di esserci, soprattutto di interagire con tutti i livelli della società, dai bambini agli adulti. Parliamo anche un po' di musica, del fatto che sì, lo scenario quale sarà? Beh, lo scenario come appunto abbiamo detto sarà assolutamente variegato, perché appunto non è stato scelto secondo un filone artistico ben preciso, ma appunto in termini di solidarietà, quindi ci saranno dei DJ set, ci saranno delle performance live, si spazierà dal pop al rock alla trap, quindi ecco presenteremo alla musica appunto anche estrema dei From, quindi ci sarà fondamentalmente una sorta di mix per tutti i gusti e, come dice giustamente, anche per tutte le età, ok? Quindi sotto questo punto di vista dalle 11:30 in poi ci sarà una grande giornata di festa ai mercati generali. Una grande scampagnata d'amicizia e di solidarietà. Si mangerà qualcosa. Sì, certo. Si mangerà certo. Poi ai mercati si mangia bene. Quindi si mangia bene. No, tra l'altro pensavo a te, pensavo a Edi, che in fondo ha prodotto tantissima musica, inizialmente insomma con le band, poi ovviamente un tuo percorso da solista quasi naturale, no? Nel percorso di tanti artisti, e la tua musica è andata in giro per tutto il mondo, Stati Uniti, Giappone, quindi devo dire che su quel palcoscenico in qualche modo concentrerai, no? Il frutto della tua attività o dell'ultimo lavoro che hai realizzato? Grazie della domanda. Io il 22 presenterò in anteprima alcuni brani del mio nuovo disco in uscita l'8 maggio e lo farò con grande piacere all'interno di un clima di festa. Li testerò, non li ho mai suonati dal vivo, quindi per me sarà davvero un'emozione, e in primis appunto Ti cancello, il mio nuovo singolo che è uscito neanche una settimana fa e che invito tutti quanti ad andare ad ascoltare. Senti, in questi giorni si parla tanto di testi sanremesi, guarda, te la butto lì, e tanti artisti della scena trap, della scena rap, della scena ovviamente un po' fuori, no? dallo scenario mainstream, chiamiamolo così, si sono ritrovati a cantare Sanremo. I testi in qualche modo ricalcano il fatto che sono lì, no?
no? Come vedi tu questa cosa? Cosa racconterai invece tu? Ecco, mettiamola così. Io sono caratterizzato da un linguaggio senza compromessi e senza mezzi termini, quindi probabilmente non la persona più adatta per frequentare quella tipologia di salotti. Io apprezzo chi al netto del genere, trap, rap o rock, chi va a Sanremo restando più o meno se stesso. Capisco che bisogna un attimo anche morigerare in relazione all'ambiente dove sei, però io amo le persone e credo che sia vincente sempre nell'arte, ma in generale, essere se stessi. Quindi se tu vai a Sanremo ti hanno scelto perché sei quello, vai a proporre quello che sei, non provare ad andare a fare la bella faccia. Spero Diciamo questo. che sei stato piuttosto chiaro. Sì, esatto. Sei stato piuttosto chiaro. Diciamo che tu non ti piegheresti a logiche non di è altro genere. proprio il mio approccio all'arte. Però in la generale. musica e le canzoni e i testi lanciano spesso, sono un ponte, Certo. no? E in una situazione come quella che andrai a fare, io credo che Certo. anche lì tutto avrà un senso. Certo, la mia musica è caratterizzata da una forte presenza anche della politica con la P maiuscola, quindi non della partitica, ma del mio senso appunto, come dico sempre, di responsabilità collettiva, il mio senso civico, la mia voglia comunque di autodeterminarmi, di non credere che noi siamo impotenti, lo dico anche da siciliano, credo che sia questo il mio modo di contribuire alla lotta alla mafia e a qualsiasi, diciamo, forma di costrizione culturale ed economica di una persona. Se posso aggiungere una Certo. cosa, durante l'evento di domenica ci sarà un laboratorio di scrittura per bambini dove ognuno scriverà un proprio pensiero su questa situazione e poi si verrà fatta con la collaborazione di tutte le band un pezzo musicale. Ah, ma in quel momento? In quel momento, sì. Quindi è una creazione spontanea in quel momento. Lasciare qualcosa anche proprio per dopo questo evento, per far capire che siamo là, cioè vogliamo continuare a dare un messaggio successivo Di solidarietà. Sì. Con l'aiuto dei bambini soprattutto. Ma avete parlato anche con le scuole, cioè vi siete Allora, in qualche modo stiamo rapportati? iniziando adesso, perché questa cosa è bellissima. È un'iniziativa che è nata in 3 settimane, molto velocemente, però sì, abbiamo dei contatti che stanno iniziando adesso e vogliamo portare questo progetto magari anche a diventare un qualcosa di diverso, una sorta di educazione civica e la responsabilità sociale all'interno delle scuole. Parte tutto da là, per Mi cui ritrovo. grazie ragazzi, secondo me è veramente bellissima questa grazie cosa, a te. anzi io lancio un'idea, insomma noi avremo tanta voglia poi di sentirla questa canzone, questa composizione nata dalle anime dei bambini e dalla competenza dei musicisti che sono là, che dite? Molto volentieri, molto ci volentieri. rivediamo? E ti aspettiamo ovviamente il 22, se non stronzo. E purtroppo sto in un altro posto dell'Italia. Mannaggia. Allora parla di questi. Comunque ci sarà anche all'interno un'asta di opere d'arte messa a disposizione dei ragazzi, quindi se volete contribuire e non potete esserci, online sul nostro profilo Instagram ci saranno pubblicate tutte le opere che saranno donate dagli artisti siciliani. Facciamo un e recap non. con la locandina perché mi piace da matti. Harry, ti presento Sicily, Mercati Generali a Catania il 22 di febbraio a partire dalle 11:30 e fino a mezzanotte, un happening di emozioni per donare un biglietto piccolo di 5 euro, ma la donazione ovviamente è spontanea e può andare certamente oltre. In bocca al lupo e grazie per aver creato questa cosa bellissima. Noi a questo punto andiamo a guardare le previsioni del tempo. Regia, ho perso un attimo il filo di tutta questa cosa, mi sono molto lasciata prendere. C'è il meteo, torniamo. Ben ritrovati a questo nuovo appuntamento con Trebi Meteo, una giornata di mercoledì discreta sulla nostra penisola con una temporanea tregua dalle perturbazioni. Il tempo sarà per lo più asciutto ed assolato con ventilazione e moto ondoso in graduale attenuazione. Nel dettaglio la Sicilia, situazione meteo buona, il tempo sarà asciutto ed assolato per lo più, con temperature diurne nelle diverse province comprese tra i 14 e i 17 gradi. Una ventilazione e un moto ondoso, come vi anticipavo, in graduale significativa attenuazione. Nella giornata di giovedì il tempo sarà ancora buono nella prima parte del giorno, per lo più assolato sull'isola, ma in serata l'avvicinamento di una nuova perturbazione riporterà nuvolamenti con pioggia a carattere sparso e un'intensificazione della ventilazione dapprima dai quadranti meridionali. Per il momento è tutto, ma per sapere nel dettaglio cosa capiterà da voi vi rimando all'app gratuita e sempre aggiornatissima Trebi Meteo.
Torniamo in studio, do il benvenuto a Luca San Giorgio, che è appunto assessore a urbanistica e decoro urbano del Comune di Catania. Ben trovato, assessore. Grazie, buongiorno a voi. Allora, parliamo di quello che poi è una cosa che potrebbe portare a una rivoluzione da un punto di vista proprio dell'immagine di una città, soprattutto se la cosa viene fatta con la competenza, la qualità, l'attenzione, no? E il non pressappochismo di tante cose. La street art. Arriva un nuovo bando. Perché intanto ne arriva uno nuovo? Ne arriva uno nuovo perché quando io mi sono insediato qualche mese addietro ho trovato già il progetto quasi pronto, dovevamo andare soltanto in pubblicazione appunto del bando, ho provveduto a farlo, però in corso d'opera ci siamo resi conto che erano subentrate delle criticità su alcuni siti, perché appunto abbiamo previsto alcuni siti messi a bando dove poi gli artisti potevano esprimersi con delle opere, dei murales in particolare. Abbiamo constatato che 2 siti in particolare non erano idonei, ecco, quindi presentavano alcune criticità, e quindi ho preferito sospendere quel bando, fare un attimino una valutazione interna, anche ovviamente con il sindaco. Abbiamo mantenuto i 2 dei 4 siti originari, che sono appunto quello degli Archi della Marina, in prossimità della pescheria. Abbiamo mantenuto anche un bel sito in Piazza delle Salette a San Cristoforo, nel quartiere di San Cristoforo. Gli altri 2 siti invece originari, quindi via Sant'Euplio presentava delle criticità, il sottopassaggio per intenderci della villa Bellini, lì ci sono alcuni problemi di umidità e quindi abbiamo preferito sostituirlo con un sito su espressa richiesta del sindaco in zona Castellursino. E l'altro sito che abbiamo sostituito, quello di via Luigi Sturzo, zona Corso Sicilia, che non andava bene per altri motivi, lo stiamo sostituendo con delle proposte pervenute dalla commissione consiliare, la 7ª commissione consiliare del Comune di Catania, turismo appunto e cultura. Hanno fatto pervenire delle proposte, zona Fortino, zona San Berillo e zona via Ala, c'è un bel sito. Ora stiamo valutando qual è quello più idoneo e subito entro il mese ripubblichiamo l'avviso e facciamo partire. Spero che partecipino tanti artisti, come credo che poi avverrà. Questa estensione comporta anche un'estensione del budget? Sì, abbiamo notato, cioè perlomeno ho notato anche questo, che il budget originariamente stanziato, e faccio la premessa che tutta questa bella iniziativa parte da una proposta di un consiglio comunale Capuana. In consiglio comunale è stata votata all'unanimità da tutto il consiglio. Sì, Pier Maria Capuana. L'amministrazione ha sposato da subito, ha fatto proprio questo bellissimo progetto perché lo reputiamo una bella iniziativa. Tra l'altro poi ti dico anche che in sede di redazione, cioè l'assessore all'urbanistica, quindi in sede di redazione del nuovo piano regolatorio, lo chiamo ancora piano regolatorio, nuovo PUG, piano urbanistico generale, stiamo prevedendo proprio delle zone di street, diciamo delle aree street, di street artist in generale, quindi dove possiamo prevedere anche tutta una serie di siti dove si può dare libera espressione ai tantissimi artisti che in questo senso vivono e operano nella nostra città, e quindi anticipando un po' quello che poi sarà contenuto all'interno del nuovo PUG, questa mozione l'abbiamo fatta propria e siamo stati conseguenziali. Quel budget inizialmente previsto effettivamente per 4 siti importanti e per far sì che siano opere poi durature nel tempo e di elevata qualità anche nei materiali, e quindi anche per dare possibilità all'artista di non dover essere compresso, diciamo, da un budget ridotto e quindi non poter esprimersi al meglio delle proprie possibilità. Abbiamo contemporaneamente, prima di diciamo, mandare in gara il nuovo bando, sto lavorando per aumentare anche il budget, ma abbiamo le risorse, quindi ora diciamo, completato l'iter procedurale, ci vuole una delibera di giunta, ecco, aumentiamo anche il budget di 100.000, lo portiamo a una cifra un po' più alta e quindi ricordiamo queste spese sono sempre legate ovviamente a delle tasse di soggiorno, e quindi che consentono ovviamente di fare dei lavori utili per la città. Senta, dietro chiaramente cambiamenti poi ci stanno sempre un po' di malumori, si doveva fare il palazzo via Sturzo, si doveva fare questo, ecco,
cosa si può rispondere alle attese magari allora, come dicevo prima, il sottopassaggio della Villa Bellina aveva proprio un problema strutturale di umidità, quindi magari avremmo fatto sì che si realizzasse un'opera che poi non sarebbe durata nel tempo, lì c'è un problema di umidità e quindi sarebbe stato un peccato anche riprenderla, manutentare un muro è una cosa, manutentare un'opera artistica è un po' più complicato e quindi abbiamo evitato. Sull'altro sito semplicemente la valutazione che è stata fatta, quella è una facciata di un palazzo privato, quindi magari in futuro si potrà anche immaginare di riproporlo, anche perché non è un'iniziativa che vorremmo che finisse quest'anno, quindi magari la possiamo riproporre, però per il momento preferiamo un'opera, diciamo un palazzo pubblico. Senta, c'è l'idea, perché io naturalmente non ho letto il bando, non so esattamente le caratteristiche, ma ovviamente ci saranno dei paletti ben precisi ed è giusto che sia così, perché una città rappresentata anche dalla street art deve esserci un senso, no? Sono singole opere o c'è un filo conduttore che eventualmente potrebbe legarle? Non abbiamo ancora in questo momento fatto questo tipo di valutazione, perché effettivamente possono anche essere delle singole opere, l'importante ovviamente è che rispettano dei requisiti sul decoro, anche sul livello artistico, ecco, questo poi nel nuovo bando lo prevederemo in maniera più specifica e dettagliata. Potremmo anche valutare, questo è all'ordine del giorno, ora le ultime riunioni degli uffici appunto anche dedicate a questo, possiamo anche valutare di immaginare un tema e quindi un unico percorso da questo punto di vista e quindi creare una unitarietà di opere, di colori, sì, anche di argomento magari, questo però lo stiamo... E che tempi ci sono, assessore? Ancora siamo... No, io voglio essere molto veloce, anche perché ripeto, quello era già stato pubblicato, l'abbiamo sospeso, quindi quando io sospendo un bando devo impegnarmi, ho promesso di farlo, di ripubblicarlo in tempi brevissimi, conto tra diciamo risolvendo non il problema, diciamo aumentando il budget, quindi andando a trovare qualche soldino in più e al tempo stesso individuando e facendo i sopralluoghi preliminari, perché sono arrivate appunto queste proposte anche dalla commissione consiliare, dobbiamo andare poi a fare i sopralluoghi e vedere qual è il sito più idoneo. Conto entro il mese di pubblicare. Ci teniamo a ricordare, anche grazie alla sua presenza, che quello che si fa è bellezza. Assolutamente. E quindi la bellezza va sempre tutelata, che ci si sente orgogliosi di un progetto da tutelare, proprio che ciascuno passando si ricordi che un dito su quel posto è un oltraggio alla bellezza. Questo lo faremo ogni qualvolta ci sarà la possibilità di parlarne. Senta, approfitto degli ultimi minuti, perché c'è, in quanto appunto delega alla mobilità, lei naturalmente è qui anche per poterci dire che presto in città ci saranno tanti altri monopattini sharing. Vuol dire che finora è andata bene, quindi ampliamo la possibilità. C'è stata ovviamente se aumenta l'offerta è perché c'è la richiesta, effettivamente le aziende interessate a questo servizio sono aumentate in città, noi veniamo da una fase, quella attuale, dove ci sono sostanzialmente due aziende che si occupano di un servizio secondo me importante, anche molto molto utile e che favorisce la mobilità sostenibile, quindi disincentivando l'uso degli automobili, dei motorini e quindi favorendo questo tipo di mobilità. Effettivamente abbiamo notato che c'è una particolare richiesta, quindi abbiamo fatto appunto un bando anche in questo caso, mettendo a bando 1000 monopattini, quindi un servizio che prevede 1000 monopattini in città, diviso in 3 lotti, quindi con 3 aziende, hanno partecipato tante aziende, poi ci sono state 3 assegnatarie, una per ogni lotto, una ha rinunciato ma abbiamo fatto scalare la graduatoria dopo gli opportuni controlli, perché abbiamo sempre voluto capire anche dal carteggio, da tutte le cose che sono state prodotte come documentazione per partecipare al bando, di che aziende stiamo parlando. Sono aziende ovviamente anche di profili internazionale o comunque che operano in tutta Italia, anche fuori dall'Italia, assolutamente, e quindi il servizio deve essere eccellente, questa è la prima richiesta. Ci sono sempre stati anche dei problemi, ovvero il modo di abbandonare il mezzo, insomma voi da questo punto di vista vi proponete tolleranza zero, cioè attenzione massima. Questo
l'ho già detto in più di un'occasione, in Consiglio Comunale, anche in qualche testata giornalistica, lo dirò quando poi finiti i controlli l'autorizzazione che loro devono ricevere, sì. Quindi già siamo in questa fase, finito questa poi loro potranno partire con appunto il servizio in concreto in città. Io farò una riunione, già ho chiesto agli uffici di organizzare una riunione con tutte e 3 le aziende, dove a parte il servizio che deve essere eccellente, quindi devono fare in modo che non ci siano disservizi, certo. Fastidiosi, quello che chiederò è, o perlomeno no chiederò, quello che imporrò è una tolleranza zero dal punto di vista anche dei comportamenti di chi noleggia il mezzo, perché li dobbiamo disincentivare anche con la collaborazione delle aziende. Ma anche perché poi insomma perdiamo tantissimo in credibilità rispetto a queste aziende. Insomma noi col car sharing abbiamo raccontato delle scene sicuramente non bellissime, quindi oggettivamente ci vuole davvero una grande ma anche attenzione. fattibile, loro monitorano in tempo reale certo, i mezzi, quindi certo. Faccio un esempio su tutti, sarebbe secondo me semplice da realizzare che se tu non lo lasci in un sito idoneo, per intenderci, non davanti un portone d'ingresso, non davanti un passo carrabile, quindi con ovviamente tutta una serie di proprio una mancanza di rispetto verso i nostri concittadini, tu non permetti la chiusura del noleggio. È molto semplice, fino a quando non lo lasci in un posto idoneo, quindi che non compromette altri servizi essenziali per il cittadino, tu non puoi chiudere il noleggio e continui a pagare, quindi ti conviene lasciarlo. Però dobbiamo incentivare molto anche l'azienda a collaborare in tal senso, perché devono ovviamente e da questo punto di vista credo che le sanzioni le faremo eventualmente per chi non rispetta il codice della strada all'azienda stessa. Io suggerisco al Comune di Catania, prendo questa iniziativa di fare un piccolo corso per andare sui monopattini. È una battuta, ma se ci pensa forse non è del tutto sbagliato. Anche l'uso del casco, ci sarà tutta una serie dobbiamo applicare il codice della strada. Quindi. Grazie Assessore, grazie davvero, grazie è preziosa la sua presenza. Noi andiamo in pausa, ma sappia che continuiamo a parlare di Catania, della città di Catania, con il nostro collegamento con Edo Sergi, che è lì a parlare degli incivili, no? Di quelli che lasciano la famosa differenziata dove capita. Attenzione, perché ne hanno scovati tantissimi. Grazie Assessore. Grazie. Torniamo tra un attimo. Buongiorno Sicilia, adesso si sposta in centro a Catania, in collegamento con Edoardo Sergi, c'è il commissario Antonio Lizio, responsabile della sezione ambientale della Polizia Locale del Comune di Catania. A te Edo. Buongiorno Robby, allora ci troviamo in via Pola, nel salotto buono della città di Catania, perché dobbiamo anche educare i catanesi a quella che è la raccolta differenziata. Siamo a un livello di raccolta differenziata molto basso, ancora intorno al 33% secondo i dati aggiornati quest'estate, e adesso andiamo a scoprire cosa fa la polizia municipale, la polizia locale di Catania per scovare quei furbetti che non differenziano bene. Oggi è mercoledì, significa che ieri è stata buttata la carta, e adesso andiamo a scoprire un po' cosa succede qua in via Pola. Intanto, commissario Lizio, cosa sta accadendo? C'è un dispiegamento di forze, avete fatto diversi blitz, se così li possiamo chiamare, e cosa abbiamo scoperto stamattina? Allora, stamattina ispezionando dei sacchi che abbiamo trovato qui in via Pola, abbiamo trovato dei riferimenti. Questo tipo di attività l'abbiamo iniziata da qualche tempo, dove in molti punti della città abbiamo scovato circa una ottantina di trasgressori che non hanno differenziato i loro rifiuti domestici, ma anche quelli delle attività che quando a chiusura vanno a mettere in posti non autorizzati i loro rifiuti. Questa attività viene sempre in collaborazione con la ditta della zona che fa la rimozione dei rifiuti, che con il loro personale, con dell'attrezzatura idonea, mascherini e guanti idonei, iniziano a spacchettare alla ricerca di indizi.
non è una curiosità per noi, ma è proprio andare a scovare questi trasgressori e poi andare direttamente nella loro attività o al loro domicilio a notificarci il verbale. E allora, grazie al nostro Giuseppe Messina, noi andiamo a scoprire cosa succede, perché qua abbiamo dei rifiuti non conformi, già li abbiamo visti prima, e la Gema appunto ispeziona quelli che sono i sacchetti con i rifiuti non conformi alla ricerca di indizi. Robby, ti racconto che prima sono stati trovati degli indizi, ovviamente censuriamo il nome della persona alla quale verrà poi riportata una multa che a quanto ammonta, commissario? La multa ammonta a circa 50 euro. Ma oltre non è lì solamente per verbalizzare, ma si cerca di sensibilizzare le persone ed educarli a fare una differenziata conforme alle giornate del calendario. Esatto, diciamo questo non è tanto la multa insieme, è proprio educare quella che è la popolazione catanese, ma non solo catanese, siciliana possiamo dire, alla raccolta differenziata. In questo caso ad esempio c'era una raccomandata probabilmente delle Poste Italiane dove è stato ritrovato il nome della persona che ha buttato questo rifiuto non conforme. Come vediamo, Roberto, non so se si vede, ma non c'è molta carta, c'è di tutto, possiamo chiamarla indifferenziata quasi questo sacchetto, perché c'è plastica, c'è dell'umido, fogliame, c'è veramente di tutto. Come viene invece, come arriva la multa alla persona che non ha differenziato nel modo giusto? Come ho detto precedentemente, noi avendo già il riferimento andiamo direttamente al domicilio della persona e gli notifichiamo il verbale. In questo caso ovviamente parliamo di condomini della zona di Via Pola che ovviamente buttano quello che sono i rifiuti per strada, perché funziona così a Catania. Nel caso proprio del condominio, qua probabilmente parliamo di persone fisiche che comunque hanno le abitazioni in questa zona, però nei condomini funziona in maniera leggermente diversa, perché vengono buttati i rifiuti all'interno di un cassonetto, probabilmente all'interno appunto del condominio, e la multa a chi arriva in quel caso? Allora, se individuiamo chi fa l'azione direttamente al soggetto che l'ha compiuta, mentre per quanto riguarda i condomini noi mettiamo come obbligato insolito il condominio, perché è un soggetto giuridico, e notifichiamo il verbale all'amministratore dello stabile. Robby, prima di dare la parola a te, ti dico anche che parliamo anche dell'alta faccia della medaglia, cioè che molti catanesi stanno differenziando bene. Avete trovato stamattina solo pochi rifiuti non conformi, mi ho detto prima. Questo siamo contenti, perché effettivamente la nostra azione sta avendo gli effetti che noi vogliamo avere, ricevere dal catanese, anche perché così facendo almeno potrebbero fare diminuire la Tari e pagare meno di quanto stanno pagando al momento gli utenti del comune di Catania. Anche perché abbiamo fra le Tari più alte d'Italia. Robby, ti senti il commissario Lizio se vuoi fargli domande? Sì, commissario, buongiorno. Senta, volevo chiederle, ma diciamo il ritrovare uno scontrino, una ricevuta, può essere realmente un elemento di valutazione assoluta? È chiaro che un cittadino può anche disconoscere la proprietà di quella carta, no? Può anche dire l'ho trovata in macchina, l'ho appallottolata, l'ho messa nel sacchetto, cioè a tante contestazioni su questo, diciamo, su questa base corrispondono anche come dire, delle multe realmente pagate o protestate dai cittadini. Per adesso che bilancio possiamo fare? Allora, noi, come ho detto poco fa, andiamo direttamente dal soggetto che abbiamo individuato nelle bollette, nelle fatture che troviamo all'interno. Quando vediamo come oggi in Via Pola un soggetto che abita proprio di fronte non può naturalmente esimersi di di contestare diciamo, il verbale. Però naturalmente con i rilievi fotografici e con la visualizzazione del rifiuti che loro hanno depositato non possono contestare nulla. Ma è legittimo lo spacchettamento?
Sì, è legittimo lo spacchettamento anche perché al momento in cui il rifiuto dalla proprietà privata viene depositato sulla pubblica via, perde l'efficacia di proprietà, e quindi noi subentra la tutela dell'ambiente, anche per dare un decoro alla nostra città. Ecco, posso chiedere una cosa, è l'ultima perché poi chiudiamo il collegamento. Uno dei luoghi, diciamo, piuttosto comuni che raccontiamo è quello di persone che arrivano da altri comuni, no? del catanese, e depositano i loro sacchetti o in città o in luoghi più o meno al riparo dalla vista. Succede anche al centro di Catania, cioè voi avete trovato magari anche dei riferimenti a sacchetti stranieri, diciamo così, al territorio? Allora, questi li troviamo di più ai confini con il nostro territorio. Poi manderemo a chiamare con un invito il soggetto che noi abbiamo individuato, e poi procediamo direttamente con loro d'ufficio o alla verbalizzazione, oppure se c'è un vero e proprio abbandono, a denunciarli per la nuova norma del decreto legislativo 152 del 2006. Che vi sono al momento molte modifiche in atto, che prima era contravvenzionabile e adesso è diventato delitto. Va bene, allora Edo, noi ringraziamo tutta la polizia locale. Possiamo dire che continueranno questi controlli, di Catania, Edo? la Gema. Sì, no, scusami, possiamo dire che questi controlli li salutiamo naturalmente, li ringraziamo per il loro lavoro. Possiamo dire che continueranno questi controlli anche con agenti, diciamo, in borghese, perché così è stato anche durante i blitz? Sì, forse l'ha sentita la domanda, e infatti continueranno anche con agenti in borghese questi blitz? Sì, continueranno, perché abbiamo notato che danno i loro frutti. Bene. Questo l'abbiamo visto stamattina in questa zona, dove sono state elevate, ripeto, più di 100 verbali in questo periodo. Robby, a te. Grazie naturalmente a Edo Sergi, e noi a questo punto guardiamo le stelle. Buongiorno ai 12, oggi una romanticissima luna in pesci congiunta a Venere e Mercurio ci parla d'amore, ci parla di sogni, ci parla di concretizzazione e realizzazione dei sentimenti. Vediamo come. Ariete, per voi oggi i sentimenti sono molto romantici, forti, belli, sentiti. Vi viene a abbandonarvi, ma con una lucida razionalità che Saturno vi conferisce comunque. Toro, per voi oggi è una giornata molto movimentata, la bella Venere fa fare su e giù con i sentimenti. Oggi sentirete forte e riscoprirete l'importanza nel vostro cuore, nelle persone che amate. Gemelli, è una giornata oggi molto interessante, la luna solleticherà anche voi, visto che si aggancerà un Mercurio che, seppur retrogrado, è trainato da Giove e dalla luna, quindi dai sentimenti e dalle ambizioni positive. Cancro, per voi oggi il cielo brilla un po' di più, luna di trigono per voi che si aggancia a Giove, che ospitate nei vostri gradi, un trionfo, anche perché la congiunzione con Venere realizza un vostro desiderio d'amore. Leone, per voi è una giornata piacevole, visto che la luna si è tolta dall'opposizione, per cui i sentimenti tornano a posto e tutto sembra filare per il meglio. Vergine, per voi oggi è una giornata molto piacevole e interessante, una giornata di dialogo, di scambio, una giornata che deve assolutamente avere a che fare con tutti i componenti del vostro staff, delle vostre aree sociali, ma anche di quelle affettive. Dovrete cercare di essere sempre più disponibili verso chi presenta delle novità che possono essere valutabili. Bilancia, per voi oggi Plutone vi rassicura un po' su tutto quello che sono le trasformazioni che state operando in seno al vostro contesto. Avere dei dubbi? Beh sì, è da persone intelligenti, ma non è questo il caso, andate sicuri.
Scorpione, per voi oggi è una giornata che vede ancora Marte muoversi in maniera contraria al vostro cielo. Il Sole invece attenua, ma è la Luna e Venere che risolvono un po' tutto oggi. Complice anche Mercurio. Oggi passerete una bella giornata d'amore. Sagittario, per voi oggi è una giornata particolarmente piacevole per tutto quello che riguarda alcune faccende che sembrano inserirsi in un ambito molto complesso per quello che riguarda ordini, programmazione, ma soprattutto i progetti che volete portare al termine per stare meglio economicamente e anche in due. Capricorno, la vostra giornata oggi con un Saturno così immerso nelle acque di Nettuno e nel fuoco di Marte sembra essere un po' una contraddizione in termini, ma è la giusta posizione che serviva per farvi rendere conto che in fondo ai vostri sentimenti c'è una base più solida di quella che non pensate. Acquario, per voi è una giornata molto bella e piacevole, potrete comunque godere del fatto che delle novità economiche possono allargare i vostri orizzonti. Pesci, per voi oggi la giornata e le stelle, i pianeti vi rendono protagonisti ed è proprio oggi una dolce esplosione affettiva quella che caratterizza un po' i dettami del vostro cielo. I pianeti si muovono perché in famiglia e nell'amore ci sia armonia e dialogo. Armonia. E grazie all'oroscopo curato da Marco Amato. E allora Lorena è tornata con noi per un altro sguardo sui giornali. Sì, chiudiamo in musica, anzi con le parole della musica, perché cara Roberta parliamo di Sanremo e tu ne sai qualcosa. Sì. E da ieri, insomma dall'altro ieri, sono stati resi noti i testi delle canzoni dei 30 big in gara all'Ariston. Poche sorprese, il lessico è basico, amore resta il sostantivo più ricorrente. Insomma ci sono le solite parole: cuore, amore, dolore, vita, tempo, io, tu, stelle, occhi. Il lessico, scrive La Stampa, è sempre più povero. Poi certo una canzone è fatta di musica e le parole non producono un senso da sole, ma accostata ad altre parole, e il senso anche così può essere poetico, emozionante, rivelatore, anche originale. Ma state sereni, e c'è un pizzico di ironia, tranne pochi casi difficilmente succederà all'Ariston. Insomma, pochi temi sociali, mettiamola così, pochi temi sociali. D'Argent D'Amico parla di intelligenza artificiale, insomma ve lo racconteremo anche noi. Mi dai il gancio per poter dire che da lunedì, dal 23, trasmetteremo appunto le nostre dirette dal Festival di Sanremo, con tanti appuntamenti che snoccioleremo strada facendo, ovviamente con i nostri telegiornali, con Buongiorno Sicilia, con una trasmissione che si chiama Voci da Sanremo. Grazie a Lorena che appunto ha chiuso così con queste note, anzi con queste parole da mettere in musica. Buongiorno Sicilia torna domani come sempre alle 8. A tutti una buona giornata.